Ho imparato il silenzio in una scuola costruita dai cigni. Ti aspetto là. Il posto a fianco a me è vuoto. All'intervallo mangeremo focacce che ungono le mani e la bocca. E se il giorno prima non hai studiato, ti passerò il mio compito, che parla dei nostri silenzi che abbiamo creato con le mani ghiacciate dal freddo quando ci amavamo come quelle due rondini che hanno fatto il nido nel nostro giardino degli oggetti smarriti.